Parte Pinot, forte con Zanna che gli rimane a ruota, bravo Pippo, rimani lì, bocca spalancata per Pinot, si avvicina a Filippo Zanna, testa a testa con il campione italiano a rendere la vita dura, Filippo Zanna e tipo Pinot, Filippo Zanna si impone a Val di Zoldo, brilla il tricolore, vittoria da grande, fra i grandi.